Adesso reggo la poesia. Pianta del mio gatto, la pianta del mio gatto. Si mangia tutte le folie questo gatto mio, bello, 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 bello. Com'è bello, com'è brutto. È tutto una convenienza, è tutto un piacere, è tutto una conoscenza, è tutta una luce, è tutto un'ombra, è tutto un dolore, è tutto un dispiacere, è tutto alla fine, è tutto è perdita. E tutto è guadagno, tutto è guadagno. Scritta la città da Cipriani e Gioacchino, nata a Terlizzi e Bari, prendersi una magia. La mia poesia. Oh, mamma, non mi ha fatto il badale. Questa è la mia poesia. E... Ok, no. Non ho detto Die Testbari 255, la bella poesia. Brut, brut, brut... Sì!